Ok, devo riconoscere che questa volta la copertina era davvero eccessiva, anzi vorrei definirla fuorviante, perché in realtà a me dispiace molto lasciare i miei clienti, ma quest'anno devo essere sincero, mi dispiace ancora di più lasciare te, perché è stato un periodo davvero meraviglioso, quello che è intercorso tra l'apertura di questo canale a novembre 2022 e questi mesi che sono trascorsi insieme a te fino ad arrivare ad oggi. Ultimo giorno di lavoro per me ed ultimo giorno di YouTube, almeno all'apparenza, perché in realtà ho pensato che sarebbe troppo brutto stare lontani tutto il mese di agosto e quindi ho pensato a delle sorpresine, ma non voglio ancora anticiparti niente. E comunque la fine di una stagione è sempre un momento importante per fare dei conti, per tirare delle somme. E quello che vorrei fare oggi insieme a te è riguardare i programmi che sono stati presentati nel corso di questa stagione per definire finalmente senza ombra di dubbio quali sono i migliori e insomma quelli da utilizzare. Allora, ti senti pronto? Iniziamo! Naturalmente per poter fare un raffronto serio dovremo suddividere i programmi che sono stati presentati in tante categorie. Le categorie saranno tipo ottimizzazione, sicurezza, backup e così via. Fatto questo, analizzeremo categoria per categoria i migliori software consigliati, tralasciando gli altri, perché altrimenti questo video diventerebbe troppo lungo e noioso e io voglio che tu ti diverta. Prima di continuare però ci tengo a fare una piccola precisazione. Certamente mi è capitato di presentare in passato dei software che servono a fare la stessa cosa e da questo sono originate le domande alla base di questo video: è meglio questo o è meglio quell'altro? Bene, i software di solito, quantunque simili tra loro, presentano delle differenze. Quello che faremo oggi sarà anche capire a che tipo di categoria di utente tu appartieni e tra i vari software quale sia quello migliore e più adatto a te. Eccomi qui, sono io quello vero. La prima categoria da cui vorrei partire è quella dei backup. Abbiamo visto diversi software di backup nel tempo. Qui ad esempio vediamo il video in cui stavo presentando Cobian Reflector. Ebbene, Cobian Reflector a mio avviso è tuttora il miglior backup se hai bisogno però di salvare solo ed esclusivamente i tuoi file, quindi documenti, immagini, filmati, cartelle Excel e tutto il resto. Quello che Cobian Reflector non duplicherà per te saranno naturalmente il sistema operativo, ma anche tutte quante le applicazioni. Abbiamo visto un software adatto che serve a clonare semplicemente le applicazioni che si chiama CloneUp, che tuttavia non ti consiglio perché si è rivelato essere un software poco adatto in quanto molte applicazioni non sono purtroppo supportate. Se invece vorrai salvare tutto quanto il contenuto del tuo hard disk, il mio consiglio è quello di utilizzare Macrium Reflect, un software assolutamente completo che ti consentirà di salvare il sistema operativo, le applicazioni installate e naturalmente anche tutti quanti i tuoi file. Per quanto riguarda la riparazione degli errori di Windows non ci sono assolutamente dubbi. Il programma da utilizzare è tweaking.com Windows Repair. Ripara tutti quanti gli errori principali del sistema operativo e te lo restituisce nuovo e fiammante. Se il tuo è invece un problema che riguarda la connessione di rete, il software da utilizzare è sicuramente Complete Internet Repair, un programma assolutamente automatico che risolverà qualsiasi problema di rete con il semplice clic di un pulsante. Per quanto riguarda la sicurezza, direi che il panorama assolutamente resta immutato. La migliore accoppiata infatti si rivela essere quella di Microsoft Defender assieme a Malwarebytes Anti-Malware. C'è tuttavia un consiglio bonus da tener presente, anzi due. Il primo consiglio è quello periodicamente di utilizzare Microsoft Safety Scanner e di fare una scansione di sicurezza.
perché è vero che possiamo fidarci dell'accoppiata dei primi due antivirus efficaci nel 90% dei casi delle utenze domestiche. Naturalmente se si trattasse di un'utenza aziendale il mio suggerimento sarebbe differente, ma ogni tanto è opportuno verificare che nulla sia sfuggito e fare un ulteriore controllo incrociato. L'ideale è farlo appunto utilizzando questo strumento. E no, il secondo consiglio bonus non riguarda questo video, ma una piccola anticipazione su quello che succederà ad agosto. Infatti è mia intenzione presentare un piccolo approfondimento sugli antivirus che consisterà in una guida alla scelta dell'antivirus migliore, perché è vero, ho presentato questa accoppiata che giudico essere la migliore nella maggior parte dei casi, ma purtroppo il ventaglio di esigenze dell'utenza è molto ampio e non è detto che al 100% questa scelta sia adatta anche per te. E siamo arrivati all'argomento privacy e pulizia dei nostri computer. Abbiamo presentato tanti strumenti per la pulizia e non ti nascondo che la scelta è stata davvero difficile, ma per una questione di semplicità d'uso e di completezza, il programma che ti consiglio per la pulizia del tuo computer è sicuramente Glary Utilities. Ha la possibilità di pulire tutto quanto con un solo clic, oppure se sei un utente un po' più avanzato avrai una vasta scelta di opzioni tra le quali muoverti per effettuare delle operazioni più particolari. È vero, ci sarebbe anche BleachBit, ma l'ho escluso per la sua difficoltà d'uso. Infatti dispone di così tante opzioni che ho notato che gli utenti meno esperti hanno trovato qualche difficoltà. Quindi Glary Utilities rimane la mia scelta per quanto riguarda la pulizia. Se invece il tuo problema è la privacy e vuoi abbinare la pulizia e manutenzione del computer ad una particolare cura ed attenzione per questo aspetto, il mio consiglio è di sostituire Glary Utilities con Privazer. È un software davvero completo che dispone di una serie di funzionalità uniche nel suo genere. E veniamo alla ottimizzazione e velocizzazione di Windows. E anche in questo caso non ho assolutamente dubbi, ma il software da utilizzare contestualmente non sarà uno, bensì tre. Il primo è Healthserg Optimizer. Questo software dispone di tutte le funzionalità necessarie per l'ottimizzazione del tuo sistema operativo, alleggerendolo da tutti quanti i pesi inutili e rendendolo decisamente molto più veloce. Per quanto concerne l'ottimizzazione della CPU, la mia preferenza va per CPU Balance. Questo è un programmino molto più semplice da utilizzare rispetto a Process Lasso perché lo installi e sostanzialmente fa tutto da solo. Naturalmente se invece la tua esigenza sarà quella di ottimizzare un programma nello specifico, Process Lasso sarà quello che fa al caso tuo. Il terzo programma da abbinare assolutamente è MemRedact. MemRedact è in grado di liberare un sacco di spazio nella RAM destinato a dei programmi che lo catturano e dopo essersi chiusi lo lasciano inutilizzato. Grazie a questo programmino potrai sfruttare al massimo la RAM del tuo computer. Naturalmente questa voleva essere solo una sommaria carrellata e non aveva nessuna presunzione di avere un valore esaustivo. E prima di passare al termine un po' a malincuore di questo video, vorrei darti alcune anticipazioni su quello che succederà nel prossimo futuro di questo canale. Tanto per cominciare, ad agosto ho pensato di tenerci comunque un po' di compagnia con dei brevi video sporadici che tratteranno degli argomenti abbastanza basilari ma probabilmente interessanti per tutti coloro i quali sono alle prime armi col computer. Non saranno assolutamente dei corti perché non mi piacciono le limitazioni di tempo, ma avranno una durata decisamente inferiore rispetto ai nostri soliti video.
A settembre, quando il canale riprenderà il suo ritmo normale, verranno, senza togliere nulla di ciò che già esiste, introdotte delle nuove rubriche. Pian pianino inizieremo a parlare di Linux, parleremo di hardware, ma soprattutto verrà introdotta la rubrica che ti vede come protagonista, e cioè il famosissimo botta e risposta, la cui sezione sul forum, ti ricordo, è già disponibile. Basta andare all'indirizzo www.gentiluomodigitale.it nella sezione forum e scrivere la tua domanda, che avrà una risposta in un video dedicato nel quale verrai anche citato, oppure in cui potrai segnalare un software che trovi particolarmente interessante e che verrà recensito nel corso di un video. E sempre a proposito del sito, probabilmente già nel mese di agosto vedrai comparire alcune piccole migliorie. Ho intenzione infatti di sfruttare questo tempo per fare dei lavoretti che non ho potuto fare nel corso dell'anno, tra cui la stessa sezione downloads, che probabilmente va parecchio migliorata. E la stagione non può concludersi senza alcuni importantissimi ringraziamenti. Il primo a Stefano Petrolini, che si è abbonato al nostro canale. Ti ringrazio tanto, Stefano. E allo stesso modo e per lo stesso motivo devo ringraziare l'utente che si chiama 50 euro. Complimenti per il nick e benvenuto a bordo anche a te. E in chiusura di stagione un ringraziamento davvero speciale va ai moderatori e all'amministratore del nostro forum, che quest'oggi voglio provare un po' a modo mio a presentarti. E quindi, senza porre ulteriore indugio, vado a presentarti, sottratto direttamente al circo Barnum, il nostro piegatore di padelle ed esperto di peperoncini Jonathan, che al momento si presta a fungere da amministratore del forum e da moderatore. Mi raccomando di andare a visitare il suo canale Red Joe Chili Peppers, che ti lascio in descrizione. E sottratto direttamente dal braccio della morte del penitenziario federale di Alcatraz, ti presento Andrea, anche lui moderatore validissimo del nostro forum. E passo invece a presentarti due braccia sottratte all'agricoltura questa volta, ovvero il nostro carissimo Chris, anch'egli validissimo moderatore del forum. E invece, in prestito dal cimitero monumentale di Scaccabarozzi, abbiamo deciso di comune accordo di non mostrare il volto di Chris in arte Ghost Spectre, anch'egli validissimo moderatore del forum, onde evitare di colpire la suscettibilità delle persone più impressionabili. E ammetto questa volta di averla tirata un pochino per le lunghe, perché evidentemente non avevo voglia di terminare questo video. Ma l'ultimo ringraziamento, come sempre, è riservato a te, per aver visto questo video fino a questo punto, cosa che quest'oggi ti fa davvero tanto onore. E detto questo, non mi resta che salutarti e darti appuntamento alla prossima, che non sarà tanto tardi.